Hey, ciao, come va? Mi chiamo Ronny, vi do il benvenuto in questo video Oggi, come al solito, giochiamo a Minecraft, perché è l'unico format che a me piace portare E siamo su un server diverso, che non è Vanilla Experience, stranamente È un server che ho trovato, e ho deciso di recensire Quindi, stavamo dicendo, quindi, si chiama Nova World, è per la versione 1.15.2 E ovviamente quando c'è la 1.15.3 si porterà la 1.15.3 E... cosa c'è da dire? È un server vanilla, puro Col claim, ovviamente, e tutti i riguardi Quindi abbiamo protezione, antifurto, eccetera, eccetera Che dire? È particolare questo server Perché, oltre allo spawn classico, che in un vanilla vero non ci dovrebbe essere Ma, vabbè, abbiamo dei warp Abbiamo esattamente il warp, jungle La palude, mese, deserto, parkour, oceano e foresta L'evento parkour è un evento speciale Perché il server ogni... non so esattamente quanto Offre la possibilità di fare degli eventi speciali Con premi e ricompense E oggi entriamo a giocarlo, infatti Vediamo cosa succederà, cosa scoppierà Anche perché, boh, mi reputo più o meno bravino nel parkour Ok Il problema è di eseguire dei comandi warp, per esempio Come, non so, warp Tra l'altro il server ci dà anche la possibilità di eseguire l'autocompletamento Premendo il tasto tab Che sta sopra il blocco maiuscolo e sotto la barra invertita Quindi andiamo nell'oceano Slash warp oceano E il server già ci aiuta e ci porta in questo Spawn molto a tema Atlantide Quindi capiamo bene che il server ci dà molto una mano Per quanto trovare biomi ed eseguirli Quindi dopo aver visionato le meccaniche del gioco che il server offre Vediamo ora come è stato l'evento parkour per me E in particolare per i player Sono riuscito a vincerlo E ho fatto un mega montagione dei momenti migliori Anzi, di l'unica corsa che ho fatto Quindi incollerò Toglierò tutti i fail che ho fatto E vi lascerò dove sono finito E per non fare preferenze metterò la musica di Jojo Grazie mille Ciao! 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 Ciao, ciao! Ciao, ciao! Ciao, ciao!